Ciao, noi siamo i Trendeville, vi presentiamo per questo 25 aprile Roma città persa, una canzone che io ho scritto un bel po' di anni fa dopo aver conosciuto la direttrice del Museo della Liberazione di Via Tasso a Roma, Elvira Paladini. Lei oggi non c'è più, ma mi ricorderò sempre i suoi racconti stupendi che erano storie di partigiani durante l'occupazione nazista a Roma, ma erano storie sempre piene di amore, di speranza, c'era anche la forza della sua gioventù all'epoca e appunto proprio pensando a questo ho immaginato la storia di un vecchio partigiano che racconta quei giorni a chi non li ha vissuti, quindi questa è Roma città persa. C'era via tasso con le finestre nere, dove se stava rinchiusi nei gerle, con la speranza di tornare a vedere, la luce della vita e delle stelle. Poi quando andavi all'interrogatorio, la bocca se seccava dal terrore, e vi ricredito, dritto all'opitorio, ma infine liberato dal dolore, erano i giorni da Roma città aperta, e biciclette di grande stile da, noi giovani andavamo alla scoperta, dell'idea e della libertà. Il 16 ottobre Il 16 ottobre il ghetto rastrellato, poi via la stella, la strage all'arte a dire, per il mondo c'è pareva sconpassato, non si credeva dai valatine. Ma se lottava come un uomo solo, pure gli vecchi, le donne e i ragazzini, Ponte del ferro, quadraro, guardicciolo, gli diversi per i belli clandestini, erano i giorni da Roma città persa, che se moriva avevamo e te spavento, Ma lottavamo per la vita diversa, senza più guerra, odio e tradimento. Erano i giorni da Roma città persa, che se moriva avevamo e te spavento, Ma lottavamo per la vita diversa, senza più guerra, odio e tradimento. Grazie e viva la resistenza sempre! Paolo Camerini al contrabbasso! Ludovica Valori! Ciao! Prende il!